I ragazzi che si amano, le Jacques Prévert I ragazzi che si amano si baciano in piedi contro le porte della notte e i passanti che passano li segnano a dito Ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno Ed è la loro ombra soltanto che trema nella notte Stimolando la rabbia dei passanti La loro rabbia, il loro disprezzo, le risa, la loro invidia I ragazzi che si amano non ci sono per nessuno Essi sono altrui, molto più lontano della notte Molto più in alto del giorno Nell'abbagliante splendore del loro primo amore Ecco, questo è un piccolo pensiero Per il giorno di San Valentino Per tutti quelli che si amano Ma anche per chi, in questo momento, non ha un amore Perché in qualche modo, in qualche tempo, nella sua vita Amerà qualcuno incondizionatamente